Saluto tutti e ringrazio tutti di essere con noi in TAI, la nostra accademia. È ormai il quinto seminario che facciamo con Jean-Philippe Brebion e apre il nuovo anno accademico di TAI che inizia a settembre. E questo corso che è assolutamente una novità perché è tratto da l'ultimo suo libro che ha scritto, si chiama I 10 comandamenti a modo mio e lo ospiteremo il 24, il 25 e il 26 ottobre, però la sede che ospiterà Jean-Philippe Brebion, lo dico per tutti i corsisti che vogliono ripartecipare, non sarà più a Pescantina di Verona, ma ci ospiterà la Cascina Le Preseglie a Sirmione, in realtà è di Senzano, a 5 minuti dall'uscita dal casello di Sirmione. Questa sera parleremo di questo progetto nuovo di Jean-Philippe, sempre legato chiaramente alla bioanalogia, alla chiave del principio, ma è uno strumento che ha voluto integrare con i 10 comandamenti. Adesso lui ci spiegherà il perché, non si tratta di un corso religioso, non c'entra assolutamente nulla. Ed è bellissimo sentir parlare Jean-Philippe di questo. È un corso che io ho già fatto perché ho avuto l'onore tra l'altro, di incontrare in Italia dopo tanto tempo Jean-Philippe proprio con questo corso un anno e mezzo fa. E quindi lascerei la parola a Jean-Philippe, dando tutto il tempo alla Madeleine di tradurre. Ho evitato di far tradurre questo, Madeleine, perché sapevamo già con come Oui. iniziavo e per evitare, insomma, lungaggini. Quindi, grazie a tutti. La parola a Jean-Philippe che ci farà entrare in questo magico mondo dei 10 comandamenti a modo mio. Elle a fait la présentation du cours et de ta personne, hein, OK? Bien sûr, tout est parfait. Tout est perfetto. Alors, déjà de vous dire combien je suis heureux d'être avec vous ce soir et Già puis per dirvi quanto sono felice di essere di nuovo con voi questa sera et de vous présenter l'atelier de 3 jours que j'animerai avec vous autour de ce thème. Et là, je précise bien, vu autrement, les 10 commandements sont notre nature éternelle. Dunque vi annuncio che sono molto felice di tener questo corso con voi e preciso bene che non è un corso assolutamente cattolico, ma è un modo mio personale di rivedere i 10 comandamenti. Alors, c'est pour ça que le titre, c'est Vu autrement. E per quello che il titolo è visto in un modo differente. Alors, c'est pas à ma façon, à moi, Non è al mio modo personale, c'est une proposition de lecture que je vais partager avec vous. è una proposta di lettura che voglio condividere con voi. Parce qu'il est vrai que quand on nomme l'expression les 10 commandements, È, chacun a une image en tête. è vero che quando nominiamo la parola i 10 comandamenti, ognuno di voi ha una propria immagine in testa. Et justement, vous, posez-vous la question, qu'est-ce qui vient spontanément quand on dit les 10 commandements? Ma proprio a voi, cos'è che vi viene spontaneamente quando diciamo i 10 comandamenti? Alors, on voit des tablettes de pierre, un, Vediamo delle tavole di pietre, un ton très solennel, hein, tono molto solenne, un dieu barbu, un dio con la barba et puis des formules qui commencent par tu ne fais pas ça, ne fais pas ça, tu ne dois pas faire ça, etc. e delle formule che iniziano con delle proibizioni, non farai questo, non devi far questo, eccetera. Comme si c'était un mode de conduite morale qui était imposé. È come se fosse imposto un modo di condotta morale. Et je dois avouer que cela a beaucoup marqué mon enfance et mon éducation. E devo ammettere che questo ha molto segnato la mia infanzia e la mia educazione. Vous savez, c'était quelque chose que l'on doit suivre, et si on ne le suit pas, on se sent plutôt coupable. Era qualcosa che dovevamo seguire e se non lo seguivamo ci sentivamo più o meno colpevoli. Mais j'ai envie de vous poser la question et de partager avec vous.
ma ho voglia di porvi la domanda e di condividerla con voi. Et si nous nous étions trompés sur ce texte? E se ci fossimo sbagliato su questo testo? Et si nous avions mal regardé ce texte? E se avessimo guardato male questo testo? Et j'allais dire, et si au lieu d'un code rigide à appliquer, E stavo per dire, invece di applicare un codice duro e rigido, il révélait une vérité à reconnaître. rivelava una verità da riconoscere. Alors je vais commencer par vous donner un indice. Allora inizierò per darvi un indizio, C'est que à l'origine, è che all'origine ce texte est écrit en hébreu. il testo è stato scritto in ebraico. On parle ici de l'hébreu biblique. Parliamo qui dell'ebraico biblico. Et l'hébreu biblique exprime surtout l'action en cours. L'ebraico biblico esprime soprattutto l'azione in corso, C'est-à-dire l'être en train de vivre. cioè l'essere che sta vivendo. Ça veut dire que le passé et le futur sont plutôt des aspects qui sont nommés comme accomplis ou inaccomplis. Cioè il passato e il futuro sono piuttosto come degli aspetti che nominano quello che è stato compiuto oppure non compiuto. C'est-à-dire que l'hébreu biblique est donc au présent Cioè l'ebraico biblico è dunque al presente et non au futur. e non al futuro. Et c'est pourquoi j'allais dire, le cœur de mon approche va être simple. È per quello che dirò che il cuore del mio approccio sarà semplice, Ça va être de vous proposer de changer de regard. sarà di proporvi di cambiare sguardo. Plutôt que de lire les 10 commandements Piuttosto che leggere i 10 comandamenti comme des interdits extérieurs, come delle proibizioni esterne, j'ai envie de vous inviter à les considérer comme l'expression de ce que nous sommes de toute éternité. ho voglia di invitarvi a considerarli come l'espressione di quello che noi siamo in tutta l'eternità. Exactement. Et c'est vraiment de les regarder comme une description de l'homme conscient vivant au présent. È come guardarli come una descrizione dell'uomo cosciente che vive al presente. Et cela veut dire qu'il ne s'agit pas de lois qu'on va nous imposer, Non si tratta dunque di leggi che ci verranno imposte, mais d'un constat qui nous permet de reconnaître notre nature profonde. ma di una constatazione che ci permetterà di riconoscere la nostra natura la più profonda. Et vous allez voir comment c'est passionnant, parce que c'est comme si ce que nous cherchions à atteindre par l'effort, par la morale ou par la volonté, E vedrete come è appassionante, perché quello che noi cerchiamo di raggiungere con lo sforzo e con la volontà, est en réalité déjà là. in realtà è già presente, è già lì. Dans cette légende biblique, In questa leggenda biblica, je dis bien légende pour ne pas parler de faits historiques, hein, dico proprio leggenda per non parlare di fatti storici, la première phrase que Dieu dit à Moïse, la prima frase che Dio ha detto a Mosè c'est Je suis l'Éternel io sono l'Eterno qui te libère du temps et de l'espace. che ti libera, Oui. Excuse-moi. Je suis l'Éternel qui te rend libre. io sono l'Eterno che ti rende libero. Hein? Ça veut dire que c'était écrit Je suis Yahvé, ton Elohim, Era scritto io sono Yahweh, il tuo Elohim, qui te libère de l'esclavage.
che ti libera dalla schiavitù. Mais l'éternel, qu'est-ce que c'est? Ma cos'è l'eterno? C'est ce qui n'est pas soumis au temps et à l'espace, È quello non sottomesso al tempo e allo spazio, ce qui n'est pas soumis au passé et au futur. quello che non è sottomesso né al passato né al Le- futuro. L'éternel, ce n'est que du présent. L'eterno è solo il presente. Et lorsque nous vivons au présent, nous sommes libres. E quando viviamo al presente noi siamo liberi. Il n'y a que la survie qui s'occupe du futur, C'è solo la sopravvivenza che si occupa del futuro, en profitant de l'expérience du passé. approfittando dell'esperienza del passato. Donc, ces 10 commandements sont une invitation à reconnaître notre véritable nature qui est le présent. Questi 10 comandamenti sono un invito a riconoscere la nostra vera natura che è il presente. C'est pour ça que je l'ai nommé les 10 commandements sont notre nature éternelle. E per quello che ho detto, i 10 comandamenti sono la nostra natura eterna. Alors, qu'est-ce qu'il va se passer dans cet atelier de 3 jours? Cosa succederà in questo corso di 3 giorni? Alors, ça ne sera pas un cours, Non sarà un corso, ça ne sera pas une conférence magistrale, hein, non sarà una conferenza magistrale, et ça ne sera pas une interprétation de plus. non sarà un'interpretazione in più. Non, No? nous allons vivre une expérience. Andremo a vivere una esperienza. Nous allons vivre l'expérience de regarder un texte millénaire Vivremo l'esperienza di guardare un testo millenario avec des yeux neufs. con degli occhi nuovi. N'oubliez pas que ce texte est fondateur de 3 grandes religions monothéistes. Non dimenticate che questo testo è fondatore di 3 grandi religioni monoteiste: La religion juive, la religione ebrea, la religion catholique la religione cattolica et l'islam. e l'Islam. Les textes fondateurs, ce texte fondateur, comme je vous l'ai dit, est écrit au présent. Questo testo fondatore, come ve l'ho detto, è stato scritto al presente. Et c'est lorsque l'on en fait une religion qu'on le met au futur E quando lo facciamo diventare una religione che noi lo mettiamo al futuro, avec l'idée d'un but à atteindre, con l'idea di uno scopo da raggiungere, un cheminement à avoir, un cammino da seguire, alors que véritablement les 10 commandements sont une invitation à vivre au présent notre véritable nature. mentre i 10 comandamenti sono un invito a vivere al presente la nostra vera natura. J'allais dire, au fond, il ne s'agit pas de comprendre intellectuellement. Sto per dirvi, in fondo non si tratta di capire intellettualmente, Mais il s'agit de se reconnaître dans ce que les commandements révèlent. ma si tratta di riconoscersi in quello che i comandamenti ci rivelano. Alors, j'allais dire, pendant ces 3 jours, hein, on va être invité Stavo per dire che durante questi 3 giorni saremo invitati à découvrir autrement, a scoprire in un modo differente, c'est-à-dire même à s'étonner, j'allais dire, de voir ce texte sous un angle complètement inédit. direi quasi di meravigliarsi di vedere questo testo sotto un angolo completamente inedito. Ça va être aussi une intégration au quotidien Sarà anche un'integrazione al quotidiano, de reconnaître que ce n'est pas une idée lointaine comme ça, di riconoscere che non è un'idea così lontana, mais que ces 10 commandements
sont une évidence ma che questi 10 comandamenti sono un'evidenza qui est présente che è presente dans chaque détail de notre vie in ogni particolare della nostra vita, en vivant au présent. vivendo al presente. Et c'est pourquoi je vais vous proposer d'expérimenter intérieurement. È per quello che vi proporrò di sperimentare interiormente, Non pas de croire, non non di credere, mais de sentir en soi cette résonance. ma di sentire dentro di sé questa risonanza. Vous savez que toutes nos croyances nous coupent de notre véritable nature. Voi sapete che tutte le nostre credenze ci tagliano fuori dalla nostra vera natura. Et à la fin de chaque conférence, à la fin de chaque atelier, à la fin de chaque livre que j'ai écrit, E per quello che alla fine di ogni conferenza, alla fine di ogni workshop, alla fine di ogni libro che io ho scritto, je termine toujours par cette phrase: finisco sempre con questa frase: surtout ne me croyez pas, expérimentez. soprattutto non credetemi, ma sperimentate. Donc l'invitation de cet atelier de 3 jours, Dunque l'invito di questo workshop di 3 giorni c'est pas un apprentissage supplémentaire, non è un apprendimento supplementare, c'est pas un effort de plus, non è uno sforzo supplementare richiesto, c'est simplement une reconnaissance de ce qui est déjà là. è solo un riconoscimento di quello che è già lì presente. Alors, bien sûr, je ne vais pas vous dévoiler tout maintenant, là, bien sûr, hein, Certamente non andrò a dimostrarvi tutto ora, en quelques minutes. in qualche minuto. Ça serait un peu comme si je vous racontais un voyage sans l'avoir vécu, hein. È come se io vi raccontassi un viaggio senza averlo vissuto. Mais ce que je peux vous dire, Ma quello che posso dirvi, et Pamela a participé à cet atelier, hein, e Pamela ha già partecipato a questo workshop, vous ne repartirez pas avec des règles à appliquer, non ripartirete con delle regole da applicare, mais vous repartirez avec une autre façon de vous regarder. ma andrete via con un modo differente di guardarvi. Et vous savez, et vous allez peut-être découvrir, vous allez peut-être vous aurez peut-être la joie de découvrir que vous êtes déjà ce que vous cherchez. Forse avrete la gioia di scoprire quello che siete già, quello che voi cercate. Vous êtes déjà ce que vous cherchez. Siete già quello che voi cercate. Et c'est l'expérimentation consciente de ces 10 commandements Ed è la sperimentazione cosciente di questi 10 comandamenti qui nous permet de nous reconnaître dans cette nature éternelle. che ci permette di riconoscersi in questa natura eterna. Alors, on pourrait dire, mais pourquoi un atelier sur les 10 commandements? Ma si potrebbe dire perché un corso su 10 comandamenti? Alors, personnellement, mon éducation judéo-chrétienne, Personalmente la mia educazione catholique, cattolica m'a, a été marquée par ces 10 commandements. è stato segnato da questi 10 comandamenti. Tout le monde a entendu parler des 10 commandements. Tutti abbiamo sentito parlare dei 10 comandamenti. Il y a même eu des grands films qui ont été faits dessus. Sono stati fatti dei grandi film su questo, Mais pour moi, enfant, ma per me bambino je ne comprenais pas qu'il puisse y avoir le bien et le mal. io non capivo come bambino che poteva esistere il bene e il male. Et j'ai, au fur et à mesure de ma vie, de mon évolution,
e man mano della mia vita e della mia evoluzione, du déploiement de la bioanalogie, dello svolgimento della bioanalogia, j'ai réalisé que ce texte fondateur ne parlait que de l'être. ho realizzato che questo testo fondatore parlava solo dell'essere, Non pas de notre survie animale, non della nostra sopravvivenza animale, mais de l'être. ma dell'essere. C'est exactement comme un texte fondateur du bouddhisme Esattamente come un testo fondatore del buddismo, sur les quatre vérités de notre souffrance, les quatre nobles vérités de notre le souffrance. quattro nobili verità della nostra sofferenza, Ce texte fondateur questo testo fondatore parle lui aussi de l'être. parla anche lui dell'essere. Ça veut dire que tous ces textes qui fondent ces grandes religions Vuol dire che tutti questi testi che fondano queste religioni sont des textes qui nomment des lois ontologiques. sono testi che parlano di leggi ontologiche. Et lorsque l'on dit loi ontologique, Quando diciamo legge ontologica, on dit loi de l'être. diciamo le leggi dell'essere. Et c'est donc une des raisons pour laquelle j'ai voulu proposer cet atelier avec cette lecture, avec ce vu autrement. E per quello che ho voluto proporre questo workshop con questa lettura, con quel modo di vedere in un modo differente. Et en plus, on le voit bien que la vie de tous les jours, euh, c'est un monde qui est saturé de lois, de prescriptions, de croyances, de devoirs. Infatti lo vediamo che la vita di tutti i giorni è un mondo pieno di credenza, di legge, di compiti, Des choses qui viennent de l'extérieur, di hein, cose che vengono dall'esterno et en même temps, beaucoup d'entre nous ressentent une soif d'authenticité, de simplicité, de vérité. e lo stesso molti di noi sentono questa sete di autenticità, di verità, di semplicità. Et il est vrai que mon travail avec la bioanalogie È vero che il mio lavoro con la bioanalogia m'a conduit à voir que derrière toutes ces injonctions, mi ha condotto a vedere che dietro tutte queste ingiunzioni il existe une dimension, esiste una dimensione, celle de l'être, quella dell'essere, et cette dimension, elle n'est pas à fabriquer, e questa dimensione non è fabbricata, mais simplement à reconnaître. ma semplicemente da riconoscere. Et c'est exactement ce que nous ferons ensemble. Ed è esattamente quello che faremo insieme. Nous allons reconnaître ensemble que les 10 commandements ne sont pas un idéal à atteindre, Riconosceremo insieme che i 10 comandamenti non sono un ideale da raggiungere, mais ils sont l'expression de ce que nous sommes déjà éternellement en vivant au présent. e sono l'espressione di quello che noi siamo già in un modo eterno vivendo al presente. Alors, si vous avez envie d'oser ce regard différent, Se avete voglia di osare questo sguardo differente, si vous avez envie de vous surprendre vous-même, se avete voglia di sorprendere voi stessi, si vous avez envie, j'allais dire, de vivre non pas une conférence de plus, mais de vivre une véritable expérience, e se avete voglia non di vivere una conferenza, una in più, ma alors, di vivere questa esperienza. alors vraiment, je vous invite à participer à cet atelier. Hein. Allora veramente vi invito a partecipare a questo workshop. Et c'est 3 jours pour que ce texte que nous croyons connaître
e questi 3 giorni, in modo che questo testo che noi crediamo di conoscere, pour qu'il cesse d'être une liste d'interdits perché smetta di essere un elenco di proibizione, et qu'il devienne un véritable outil de reconnaissance intérieure. per diventare un vero strumento di conoscenza interiore. En fait, c'est comme si nous allons passer 3 jours pour passer de la croyance à l'évidence. È come se noi passeremo 3 giorni per passare dalla credenza all'evidenza. Nous allons passer 3 jours pour que euh, on découvre que la vérité ne se trouve pas dans ce qu'il faut faire, Passeremo 3 giorni scoprendo che la verità non è in quello che bisogna fare, mais dans ce que nous sommes déjà. ma in quello che noi siamo già. Ça veut dire que c'est pas une loi à suivre, Non è una legge da seguire, mais c'est le reflet de notre nature éternelle qui est déjà là. ma è il riflesso della nostra natura eterna che è già lì, Qui n'est pas un but à atteindre, che non è uno scopo da raggiungere, alors que nous croyons qu'il faut cheminer vers cette nature. mentre noi crediamo che bisogna seguire un cammino verso questa natura. Il nous faut cesser d'entretenir cette causalité, Bisogna smettere di intrattenere questa causalità, il nous faut cesser d'entretenir cette dualité dobbiamo smettere di intrattenere questa dualità pour que se révèle cette véritable nature, in modo che si riveli questa nostra vera natura, qui n'est pas soumise au temps et à l'espace. che non è sottomesso al tempo e allo spazio. Alors, bienvenue. Allora, benvenuti. Voilà ma proposition, mon invitation pour cet atelier en octobre. Ecco la mia proposta e il mio invito per questo workshop di ottobre, di fine ottobre. Donc, je suis à votre disposition pour répondre à toutes les questions que vous souhaitez. Sono alla vostra disposizione per rispondere a tutte le domande che voi desiderate. Grazie, grazie Gianfilippo e grazie Madeleine per la tua fantastica traduzione. Io do volentierissimo la parola a chiunque abbia bisogno di porti delle domande. Intanto che aspettiamo che si scaldino, volevo farti io una domanda perché sono un po' le domande che mi sono sentita fare durante queste telefonate con persone interessate a questo corso. Maintenant, je vais te poser une question qui est un peu les questions qui m'ont été posées dans Sûr. l'organisation de ce cours, aux personnes qui étaient intéressées à suivre ce cours. Mi chiedono se le persone nuove, quindi i corsisti che ormai sono abituali e che hanno fatto gli altri seminari in Thai non hanno nessun problema. Ci sono però persone che loro vorrebbero invitare, che magari conoscono la bioanalogia, alcuni la conoscono bene, alcuni un po' meno, e quindi chiedono se è un seminario adatto a chi conosce poco la legge del principio e la bioanalogia. Ok, alors les personnes qui te connaissent, qui ont déjà suivi des cours, ça pose aucun problème, mais ces personnes voudraient inviter des nouveaux participants qui ne connaissent pas encore exactement en détail la bionologie, et leur question est, est-ce que ça pourrait être utile aux nouveaux participants? Io ho già risposto, Gianfilippo, però tu sei più autorevole. Moi, j'ai déjà répondu, mais toi, tu as plus d'autorité. Alors, j'aime bien la question parce que cet atelier-là est peut-être celui qui n'a besoin d'aucun prérequis. Mi piace questa domanda, ma forse questo workshop, forse è proprio l'unico che non ha bisogno di nessun requisito a priori. Du reste, regardez, je n'ai pas sorti ma baguette pendant la conférence Vedete che non ho tirato fuori la mia baghetta durante la conferenza et je ne la sortirai pas pendant l'atelier. e non la tirerò fuori durante il workshop. Donc, non, non, ça ne nécessite aucune connaissance bioanalogique. Non necessita alcuna conoscenza di bioanalogia, Ce n'est qu'une reconnaissance de soi. è solo un riconoscimento di se stesso. Même au-delà de ça, c'est une reconnaissance de notre nature éternelle.
Même al di sopra di questo, è un riconoscimento della nostra natura eterna. Donc bien sûr, c'est ouvert à tous. Ovviamente è aperto a tutti. Je vais donner un exemple. Dans les, Darò un esempio. dans Esempio, les 10 commandements, nei 10 comandamenti, tels que nous les connaissons, come noi li conosciamo, il y a par exemple, tu ne tueras pas. c'è per esempio la frase non ucciderai. Bon, pour moi, ça, c'est une loi sociale. Per La, me questa è una legge sociale. la moindre des choses, c'est on, hein. È il Mais, minimo delle cose di non uccidere. mais si on l'écoute au présent, Ma se lo ascoltiamo al presente, qu'est-ce que c'est que l'expérimentation du présent? cos'è la sperimentazione del presente? C'est de ne pas tuer. E di non uccidere. Mais qu'est-ce que ça veut dire ne pas tuer? Ma cosa vuol dire non uccidere? C'est ne pas dire non à la réalité telle E, qu'elle est. e di non dire no alla realtà com'è. Dès qu'il nous arrive un événement qui nous touche et avec lequel nous ne sommes pas en accord, Appena ci succede un evento, per esempio, che ci tocca e con il quale non siamo d'accordo, la première chose que nous disons, la prima cosa che diciamo, non. no. Lorsque je dis non, Quando io dico no, je suis en train de nier, de tuer la réalité. sto negando, sto uccidendo la realtà. Et c'est là où on comprend que l'homme conscient qui vit au présent, il ne È lì tue che pas. capiamo che l'uomo cosciente che vive al presente non uccide. Et c'est de cette façon que nous allons regarder tous les commandements. È in questo modo che guarderemo tutti i comandamenti. Est-ce que vous comprenez que ça, c'est ouvert à tous? Voi capito che questo è aperto a tutti. Tout le monde peut l'entendre, Tutti possono sentirlo, même un enfant. anche un bambino. Voilà, donc j'espère que ça répond à ta question, Pamela. Pamela, io spero di aver risposto alla tua domanda. Assolutamente sì, e avevo fatto quasi giusto, non sono stata così brava. Hein. J'avais déjà répondu plus ou moins de la même façon, mais j'ai pas été J'imagine, aussi j'imagine. compétente que toi. E questo però non vuol dire che questo seminario non possa essere un grande approfondimento per chi conosce già la legge del principio, Ça giusto? n'enlève pas le fait que ce cours, ce séminaire sera quand même un approfondissement pour ceux qui connaissent déjà la bianalogie. C'est-à-dire que la bianalogie ne parle que de cette nature éternelle. Cioè la bianologia parla solo di questa natura eterna. Et bien évidemment, ceux qui ont suivi déjà les cours de la bianalogie E naturalmente quelli che hanno già seguito i corsi della bianalogia vont tout à fait reconnaître ce de quoi on parle. capiranno, riconosceranno subito di cosa parliamo. Mais il n'y a aucune nécessité puisqu'il n'y a rien à comprendre. Non c'è alcuna necessità perché non c'è niente da capire. Donc oui, c'est comment dire, c'est une couleur de plus que nous donnons. Hein. Ovviamente è un colore in più che noi diamo a quello che sappiamo già, À notre existence. Ouais. alla nostra esistenza. Benissimo, grazie. Penso che le domande che io volevo porti sono state più che soddisfatte dalla tua spiegazione. Merci Jean-Philippe. Les questions que je voulais te poser ont donc été complètement satisfaites dans leur explication. Donc, est-ce que vous avez des questions à me poser directement? Altri partecipanti, avete domande da porre direttamente? N'hésitez pas, c'est avec grand plaisir, bien sûr. Non avete esitazione e con grande piacere che risponderò. Vous savez,
Ce dont on parle en bioanalogie, ce dont on parle avec cet atelier sur les 10 commandements, Sapete che quello di cui parliamo in bioanalogia, cioè quello che parliamo in questo workshop sui 10 comandamenti, ça ne s'adresse pas à un groupe, non si rivolge a un gruppo, ça ne s'adresse pas à une société, non si rivolge a una società, ça s'adresse à l'individu, si rivolge all'individuo, ça s'adresse à l'être que nous sommes. si rivolge all'essere che noi siamo Et c'est une invitation à venir reconnaître l'univers unique, original et singulier que nous sommes. è un invito a venire a riconoscere l'universo unico, singolare, singulier Unique, original et singulier unico, originale e singolare che noi que nous sommes. siamo. Voilà. Donc, allez-y si vous avez des questions. Se avete domande, sono a vostra disposizione. Est-ce que c'est clair ce que je vous ai dit? Est-ce que ça vous paraît clair? E vi sembra chiaro quello che vi ho detto? Surtout, ce dont il faut se libérer, c'est de la vision religieuse. Soprattutto, quello di cui dovete liberarvi è della visione religiosa. Je ne pratique aucune religion, Non pratico alcuna religione, aucun rituel, alcun rituale, même si, par exemple, le bouddhisme m'a beaucoup intéressé. anche se per esempio il buddismo mi ha molto interessato, Et c'est pas pour autant que je suis bouddhiste. ma non per quello io sono buddista. Et je me suis intéressé de la même façon au catholicisme avec ce texte fondateur. E mi sono interessato nello stesso modo al cattolicesimo con questo testo fondatore, Sans pour autant être un catholique pratiquant. senza per quello essere un cattolico praticante. C'est pas de ça dont il s'agit. Non si tratta di questo, Il n'y a ni bien ni mal. non c'è né bene né male, Il n'y a qu'une nature éternelle. c'è solo una natura eterna. Vous savez, ce titre des 10 commandements sont notre Voi nature sapete, éternelle. excuse-moi, Je- vas-y, excuse-moi, je t'ai interrompu. Non, non, mais non, pas du tout. C'est vrai. Euh, vous savez, ce titre, les 10 commandements, vus autrement, sont notre nature éternelle. Questo titoli, i 10 comandamenti, visto in un modo differente, sono la nostra natura eterna. J'aurais pu marquer sont notre nature divine. Avrei potuto scrivere sono la nostra natura divina. Sauf que si j'écris nature divine, Salvo che se io scrivo natura divina, je fais de Dieu un objet faccio diventare Dio un oggetto et je m'installe dans un clivage. e mi metto in un clivaggio. Cette nature éternelle, c'est ce que nous sommes. Questa natura eterna è quello che noi siamo. C'est celle qui n'est pas soumise au temps et à l'espace. È quello che non è sottomessa al tempo e allo spazio. Celle qui a toujours été, Quella che è sempre stata, qui était avant même notre existence. che c'era addirittura prima della nostra esistenza, Et c'est comme si il nous faut prendre conscience de cette nature éternelle è come se dovessimo prendere coscienza di questa natura eterna et nous en prenons conscience par l'expérimentation de notre existence. e ne prendiamo coscienza con la sperimentazione della nostra esistenza. C'est comme si la conscience prenait conscience de la conscience. È come se la coscienza prendesse coscienza della coscienza. Mais la réalité du monde, ce n'est pas la dualité. E la realtà del mondo non è la dualità. La preuve, tout ce qui naît meurt.
lo dimostra il fatto che ogni cosa che nasce muore. Tout ce qui s'inscrit dans le temps et dans l'espace disparaît. Tutto quello che si iscrive nel tempo e nello spazio finisce per sparire. Mais notre vraie nature, Ma la nostra vera natura c'est cette nature éternelle è questa natura eterna, qui est, qui était et qui sera. che è, che era e che sarà. C'est ce que nous sommes. È quello che noi siamo. Et les 10 commandements sont une invitation à reconnaître cette nature. E i 10 comandamenti sono un invito a riconoscere questa natura. Voilà. C'est pas compliqué. Vedete, non è complicato. Hein? Spiegato così? No. Expliquer comme ça, elle dit non. Io vi ricordo le date del seminario che sono 24, 25 e 26 ottobre. E, ripeto, non saremo nella solita sede dove abbiamo fatto i precedenti seminari a Pescantina di Verona, ma saremo alla Cascina Le Preseglie, l'Agriturismo Le Preseglie ad Esenzano, a 5 minuti dall'uscita del casello di Sirmione. I posti, come al solito, sono contenuti perché lavoriamo con gruppi piccoli, quindi al massimo possiamo essere una trentina di persone. Ci sono già delle persone iscritte e già interessate, quindi insomma, chi è interessato si affretti. Io domani pubblicherò comunque la registrazione per chi è entrato in ritardo, non è riuscito a collegarsi. Un attimo, che hanno scritto una domanda. I Vas-y, dieci- Madeleine, leggo una domanda per Jean-Philippe. Il y a une question pour toi qu'elle est en train de nous lire. oui, vas-y, tu la vois dans le chat. Ah oui, da solo? I 10 comandamenti definiscono anche la nostra libertà come esseri umani e anche in relazione agli altri? Est-ce que les 10 commandements définissent aussi notre liberté en tant qu'être humain et en relation avec les autres? Les 10 commandements définissent Notre liberté en, no- en tant qu'être humain et en relation avec les autres. oui, oui. C'est de réaliser que l'autre, l'extérieur, l'autre, c'est nous-mêmes. E di realizzare che l'esterno, cioè l'altro, è noi stessi. Il n'y a pas de séparation entre l'autre et nous-mêmes. Non c'è alcuna separazione tra l'altro e noi stessi. Il n'est que cette expérimentation du présent. C'è solo la sperimentazione del presente Et en effet, cela nous montre comment, ça nous montre ce qu'est la véritable relation, l'autre avec l'autre, de soi avec l'autre. On va dire comme in ça. realtà ci mostra esattamente cos'è la vera relazione dell'altro con noi stessi. Donc oui, c'est une très bonne question. È un'ottima domanda. Infatti abbiamo visto in tutti i seminari come la legge del principio esplica chiaramente questo, che non c'è separazione fra il dentro e il fuori, tra noi e il mondo esterno. Elle explique comment la loi du principe a démontré qu'il n'y a pas de séparation entre les autres et nous-mêmes. C'est ça, c'est ça. Ringrazia. Sarà possibile seguire online? Ci saranno esercizi pratici? Sì, sarà possibile seguire online. Io vi manderò il link di Zoom. Gli esercizi pratici non ci saranno, a parte un lavoro che può essere fatto. Comunque chiediamo a Jean-Philippe. La corsista che ha fatto questa domanda chiede se ci saranno esercizi pratici a questo seminario. Il y a une question pour Jean-Philippe. Est-ce qu'il y aura des exercices pratiques pour ce séminaire? Ah, mais en permanence, In permanenza. en permanence, c'est une application pratique au quotidien. È un'applicazione pratica al quotidiano. Oui, bien sûr, bien sûr, puisque c'est dans les petits détails de notre existence que nous allons reconnaître ces lois, ces 10 commandements. È proprio nei piccoli particolari della nostra esistenza, nei dettagli, che noi riconosceremo questi 10 comandamenti. Per esercizi pratici Rossella però non intende esercizi fisici, È proprio
il trasmutare quello che ci accade quotidianamente attraverso la legge del principio. Quindi è proprio un lavoro interiore, non sono esercizi fisici. Et les questions, et nous avons des questions à nous poser, hein. E abbiamo delle domande da porci. Chaque fois que je me mets dans un rôle, Ogni dans, volta che mi metto in un ruolo, dans une fonction, in una funzione, et que je trouve que ce rôle ou cette fonction est plus important que moi, e trovo che questo ruolo, questa funzione sono più importanti di me stesso, c'est un faux témoignage. è una falsa testimonianza, C'est un des commandements. è uno dei comandamenti. Sì. C'est tout cela que nous verrons ensemble. È tutto questo che vedremo insieme. Tout va bien? Tutto Sì. bene? Sembra di sì, tutti tacciono, hanno compreso tutto o sono incantati, Jean-Philippe? Il, il seminario sarà possibile frequentarlo in presenza, che è ovviamente la cosa più gradita, sarà possibile frequentarlo in Zoom, quindi con un collegamento online e chiaramente con questo collegamento si potrà intervenire e fare comunque domande a Jean-Philippe, oppure acquistare poi la registrazione perché tutti i corsi che abbiamo fatto, che Jean-Philippe ha fatto qua in Thai, abbiamo la registrazione e si possono acquistare. Se non ci sono altre domande, noi ci diamo appuntamento a ottobre, il 24, 25 e 26. Se avete bisogno di informazioni potete tranquillamente contattarmi. Il programma l'ho pubblicato sul canale di TAI, è pubblicato anche sul canale di WhatsApp, lo pubblicheremo in Facebook, Instagram, eccetera, eccetera. E rimaniamo a vostra disposizione, oltre a ringraziarvi, a ringraziare Jean-Philippe, a ringraziare Madeleine, a ringraziare tutti voi. Al seminario di ottobre verrà anche Sylvie e Loulou, Jean-Philippe. Est-ce que Sylvie et Loulou viennent aussi? Normalement, oui. Ah, ok. Normalement, oui. Oui, oui. Ok. Normalmente Il y aura Lulu, Sylvie, oui, oui. Ils vont venir. Hein. verranno. Et encore merci à toute, à Thaï eh bien, d'accueillir la bioanalogie et de la faire connaître en Italie. C'est toujours un grand plaisir pour moi de venir. E ancora grazie a Thai di far conoscere la bioanalogia in Italia ed è sempre un grande piacere per me di venire. Et merci Madeleine pour tes traductions. C'est un plaisir pour moi en permanence de travailler avec Madeleine. Questo non lo traduco perché era un complimento per me. Lo traduco io allora. Me lo tengo. Che Madeleine fa delle traduzioni fantastiche ed è magnifica da una vita. Vabbè, d'accordo, grazie, merci. Merci Per noi beaucoup. è un onore, Jean-Philippe. Averti con noi per noi è un onore. Pour nous, c'est un honneur de t'avoir parmi nous. Très heureux de vous avoir rencontré ce soir et je me réjouis de vous voir en octobre. Felice di avervi incontrati questa sera e sono felice di rivedervi fino a ottobre. Je vous embrasse. Un abbraccio a tutti. Grazie, buona serata. Grazie a tutti. Et surtout ne me croyez pas. E soprattutto non credetemi, Expérimentez. sperimentate. Grazie. Pamela, ma hai cambiato il posto allora? Sì, Ah, poi ci manderai informazioni. sì, ma vi piacerà perché è in mezzo al verde, alle vigne, c'è una bellissima piscina, la sala è bellissima, vi piacerà. Perfetto. Con una bellissima energia. Benissimo, grazie mille. Di a Jean-Philippe che fanno un vino buonissimo. Jean-Philippe, l'endroit où on va produit un vin magnifique. Ho spostato la sedia apposta per il vino, Jean-Philippe. Parce qu'on a changé de lieu? Oui, on change de lieu. C'est ce que j'ai posé la question. Quand elle a fait la description, j'ai compris que c'était pas le même endroit. Donc, on est dans un endroit en pleine campagne avec une belle piscine, un endroit magnifique et ils font un bon vin. Mais ça, c'est un argument. Oui, questo è un argomento. Dico. Esatto, ho spostato la sede per il vino, per te Jean-Philippe. Elle a déplacé la salle de la réunion pour le vin, uniquement pour toi. Merci. Merci à tous. Bonsoir e buon week. Salut, salut. Salut, salut. Bye bye.